Ti hanno circondato, Fate. Entra nei canali di scuro. Ti hanno circondato, Fate. Entra nei canali di scuro. L'elicottero se ne va, sei libera. Ora entra nei canali di scuro. Sì. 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 Non ti seguono Ehi sto ricevendo qualcosa Merda avevano previsto la tua mossa E hanno mandato una squadra di cecchini davanti a te Non ti seguono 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 Non ti seguono